La musica ti accompagnava sempre, mamma, fuori e dentro. Tutta la vita ti ha accompagnato. Mi hai perdonato? E mi dicono che non devo sentire in colpa. Che ho fatto per te tutto quello che avrei dovuto fare. Ma io lo so che non è così. Che non ho sentito. Non ho voluto sentire quanto ti sentivi sola. Tu che eri fatta di luce, che eri fatta per l'allegria della vita, per la musica, per stare in compagnia insieme, così. Come ho potuto non capire che tutto questo mi avrebbe portato alla morte? Ci dissero i medici, ah, la sindrome delle valigie, tutti partono nella vostra casa e lei resta sempre qua. Tu sei l'amore che pure quando muore, cante canzone nuove. I momenti peggiori della malattia, quella violenza ti veniva alla mente e sempre lo dicevi con la voce che ti tremava di terrore. Sono caduto! Dicevi, è veramente. Io sono nato per sbaglio. Me lo dicesti tu, ti ricordi? Troppa violenza con il tuo marito assassino. E allora quando mi hai sentito in pancia mi volevi uccidere. E ci sei andata dalla lavamana, ti sei stesa sul lettino, però quando hai visto i ferri dell'assassinio, a così come Steve, ti sei alzata e te ne sei andata, e così sono nata io. Che certe volte penso che chissà, forse è questo preludio doloroso il senso della mia esistenza, la mia eterna paura di essere esclusa. Chissà se l'ho sentito là nella tua pancia che qualcuno mi voleva uccidere, chissà che paura che ho avuto, allora tu l'hai sentito e mai voluto. E questo è il senso di questi anni, mamma. Fammelo capire. Ma sai che facendo, mamma? Come fa e torna Maggio? Aspetta. Rosa, Rosa, Rosa che bella. Come fa? Rosa bella, Rosa, torna Maggio. Che sta qua? Voi non sentite di datore di sulle pelle. Lo sapevi con tutti quelli che hanno bisogno che l'amore è necessario. E i bambini ti amavano per questo. Sempre mi sorprendevo che ti vedevo circondata di bambini. Così t'ho sognato, l'unica volta che t'ho sognato. Avevi una vestina bianca, eri scalza, stavi davanti a una porta aperta ed eri circondata di bambini. Erano angeli, mamma, venivano a sentirti cantare perché forse gli angeli sono dei bambini allegri come te. A Roma, nel quartiere dove sei stata anni fa, ancora tutti si ricordano di te. E sono passati 20 anni. Una donna per strada, l'altro giorno a Roma, mi ha detto, ma Ninetta, era l'allegria della strada, perché eri così viva, mamma, così lucente, che non ti si poteva dimenticare. Riposiamoci un poco. Ho cantato una cosa. A cantare di mamma.